Al grande uomo che fu. Mi disse, fai tesoro di tutto e riponilo dove nulla l'assordi, dove luce non batte, nei meandri scuri dell'essere, nei riflessi nodosi delle tue radici. Mi guardò, e fragile come fieno alitato dal vento, si chinò, donandomi il suo cuore in frantumi e fece di un gemito doloroso un canto armonioso. Al buio ribelle sorrise, tornando coi ricordi all'infanzia soppressa, reciso e disperso nel cancro della vita, aspetto. E seppe aspettare l'attimo, e nel rosso scarlatto della luce d'allegrezza, scaturì sincero. E come fenice, persa nella distesa di un'amara sconfitta, chiese all'acero Dio di veder la luce ed essere il redento, mentre benediva la luna stringendosi a me, a mio padre.